Io non gli do, mi spiace Io bravo Io non gli do Io sto tagliando su te, va Casco Almeno quello, cazzo, sono barotti Vai avanti un pezzo che lo vado a chiappare No, vado a filmarlo Stai lì? Lo scopriolo Sì, siamo mali Lo scopriolo Lo scopriolo Si possiamo non ci spieare non più possibile e non è stupido questo qua è una tira in testa Sì Va bene! Vai, bravo! Vai! Dai, Gatti! Vai! Amato a rio, quale! Porciano a rio! Opa, non è mai riuscito la meno... ...ma porciano a rio, qua! Ah, ma... Un po' alattimo, a metà costezza No no no, non gli do Non gli do io No, ho capito, ma in piedi di bestia, eh me la tiro in testa prima che arrivo l'arrivo no è appunto tanto è uguale alla tua eh te la da solo un pochino dopo e basta seconda la prima cosa è uguale vabbè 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 bravo stai lì ciccio mi sembra di essere tornato l'italiano vabbè vabbè vai tranquillo per la tua strada Mirko corto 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 dai non l'hai dato vai tranquillo portalo avanti vabbè portalo avanti vabbè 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 vai su Ciri guarda che lui viene giù qua eh è solo la scena è solo la scena no ma io lì me la tiro in testa sicuro perché non la facciamo mai non ti piace neanche a te prova la sua provala hai un pello più indietro no no provala provala vai giù tranquillo vai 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 ancora vai ancora un pelo non gli da tanto non gli da non gli da perché vedi questo non gli dai stampi dagliela lui devi prendere guarda quella punta lì che ti alza e poi sei su dopo ti prendiamo qua noi sei su non mollare la pressione vai tu vai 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 giù è come la mia un po' più cattiva voglio fare lui se non sei convinto no non ne vale la pena per te la tiri in testa no poi arrivi qua che ce l'hai in piedi che cazzo fai te hai provato cioè non la chiappi neanche più eh da lì ho dato a Simone sotto ah no non non ne vale la pena è uguale alla mia guarda che è più pronta eh beh è un po' brutto questa non riesce a tak no la hai in piedi vedi cosa grande è diventa una cosa che sta visto grande vai viso hai visto come è sparato su con quella lì un attimo io non ho preso la rincorsa mi sono fermato la ruota dietro lì infatti sono arrivato su guarda che lui la tira su in piedi vai Max se non te la senti Max non rischiare Max se non te la senti non rischiare no lui gli dà solo che chiappalo lui è la testa di Ocano ma lui piuttosto gli dà prendilo eh perché arriva lì fermati lì va bene va bene ci siamo fermati lì lo devo che Max piuttosto che mollare l'importante è che arriva su no ma sei tranquillo anche se rischi io non lo devo lasciare lì sotto non l'ho provato neanche questo è così neanche io l'ho fatta guarda se la prendi lo sasso lì è meglio in mezzo lo sasso lì vedi che ti alza la ruota e sei su va indietro ancora un pezzo l'unica cosa che ti prende no un po' più di rinforza no vai di là io sono partito lì ma sono partito dietro troppo fermo no ma parti dal fondo là ma dovevo andare da lì ah ma mangi il manubrio dai vai di là no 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 parti da là non da lì sei troppo impiccato se no ci strappi giù anche noi due oh da lì sì da lì da lì va bene da lì perché c'è un po' più di rinforza no figaro qua c'è in bocca troppo lento c'è ma dei frizionari di bestia sempre che si chiama Tony Bo perché lui c'è stato dove era la ruota tu? era giusto non si doveva sentirla fa il grasso e basta vieni a tornare dai aspetta prendila con calma ok concentrati ma lei stai facendo colonna a te ce la fai tranquillo ce la fai ma sì non si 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 troppo lento troppo lento aspetta Ciao